Ciao ragazzi, sono Stefano Ais. Oggi sono tornato da voi con questo nuovo video per parlarvi di HPA e per parlarvi in particolar modo di una figata chiamata Wolf, prodotto dall'azienda slovena Sparklab. Wolf è un sistema HPA completamente innovativo, è un sistema elettropneumatico. Ne esistevano già altri in commercio, Sparklab ne aveva già prodotto uno che si chiamava Raven, altre aziende in Europa, anzi in realtà in Russia ne avevano prodotto un altro che si chiama Proteus, che avevo provato tempo fa. Questo è la figata, questo è veramente il livello estremo dell'HPA. Parliamo quindi di appunto un sistema elettropneumatico, ossia utilizziamo l'aria solo e soltanto per la gestione della potenza e quindi dello sparo del pallino. Il movimento in avanti e indietro dello spingipallino invece è comandato da un magnete, da un elettromagnete. Ora vi do un po' di informazioni tecniche. Anzitutto, trattandosi di un sistema elettropneumatico, l'utilizzo dell'aria è dedicato solo e soltanto, come abbiamo visto prima, allo sparo del pallino. Viene da sé quindi che, non dovendo movimentare tramite l'aria lo spingipallino in avanti e indietro, il consumo di aria sarà sicuramente inferiore a qualunque altro sistema HPA in commercio. L'azienda ha stimato che con una canna da 36 cm, stando a 1,5 joule di potenza, con un pallino da 0,20, una bombola da 0,8 litri 3000 psi può tranquillamente gestire 6500 colpi, che è tantissimo. Nessun altro sistema HPA ha queste autonomie e questa gestione di aria così ottimizzata. Questo sistema può gestire in tre modi distinti il ciclo di sparo: open bolt, close bolt come lo conosciamo tutti. Nella program unit, tra l'altro, close bolt si chiama close bolt eco per esattezza, e poi c'è un close bolt avanzato, nel menu è close bolt plus. Che cos'è che è questo close bolt plus? Praticamente è il classico close bolt che conosciamo, ma nel momento in cui premo il grilletto, il nostro spingipallino andrà a fare una piccolissima corsa in avanti, parliamo veramente di decimi di millimetro, andando a premere ancora di più le labbra prima di soffiare l'aria sul pallino per spararlo. Questo per una chiusura completamente ermetica tra ovviamente l'OPAP, il gommino OPAP e lo spingipallino. Le pressioni di esercizio vanno praticamente da 0 a 200 psi e la potenza minima di gioco che puoi gestire è 0,5 joule fino a salire a circa 2,5-2,8, dipende ovviamente sempre dal setup della propria replica. La program unit gestisce ovviamente tutti i parametri del caso. All'interno della program unit si può ad esempio gestire i valori della valvola di sparo, classico DVL, si possono gestire i tempi di avanzamento e di arretramento dello spingipallino. Tramite l'apposita chiavetta che abbiamo visto prima possiamo regolare la corsa dello spingipallino in modo più avanzato o più arretrato, questo per appunto andare sempre comunque ad ottimizzare la gestione dell'aria e non avere assolutamente degli sprechi di aria per via di perdite tra le labbra del gommino e lo spingipallino. Il selettore non è meccanico, non ci sono switch, ma c'è un sensore di prossimità ottico e viene fornito un selector plate con degli adesivi apposta da appiccicarci. Il selettore, scorrendo in avanti e indietro vicinissimo a questo sensore ottico, comanderà il vostro sistema HPA. Possono essere selezionate fino a 5 aree di lavoro, dalla sicura, il colpo singolo, 3 colpi, la raffica, 5 colpi e quello che si vuole. È ovvio in automatico che non avendo switch, non avendo tastini, non avendo parti meccaniche in movimento, l'usura è pari a 0. Qui parliamo veramente di un adesivo attaccato al nostro selector plate. Tra l'altro si può utilizzare anche il selector plate originale e proprietario del gearbox. Scorre senza neanche un filo di contatto vicino a questo sensore ottico che ne rileva la posizione e in base appunto a dove si trova il selettore comanderà
l'HPA in base a come l'avete programmato. Il grilletto è un grilletto magnetico, ci sono dei piccoli magneti che si attaccano su una linguetta che a sua volta si attacca sul nostro grilletto originale. C'è un sensore di prossimità magnetico e quindi il nostro grilletto, quando si muove, si avvicina a questo sensore che riconoscerà appunto l'avvicinamento del grilletto e farà avviare l'HPA in base a se è in singolo, in raffica o quant'altro. Tramite la Program Unit possiamo programmarlo, possiamo scegliere se far partire il colpo quando il nostro grilletto ha fatto tutta la sua corsa, quindi al 100%, oppure se vogliamo un grilletto più reattivo possiamo dirgli che HPA devi sparare quando il mio grilletto ha fatto anche solo il 30%, il 20% o il 10% di corsa. Quindi se io premo appena il mio grilletto, l'HPA inizierà già a sparare. Il selettore ottico e il grilletto magnetico, prima di essere utilizzato l'HPA, vanno calibrati e questa procedura si fa con 3 semplici passaggi tramite la Program Unit. C'è un menu e ci sono dei passaggi obbligati da fare, ma è tutto molto semplice. Si tratta semplicemente appunto di indicare qual è la zona di sicura, quindi il safe, e poi switchare tutto su raffica, così il nostro selector plate avanzerà e l'FCU riconoscerà qual è la zona di lavoro minima, cioè la sicura, e qual è l'avanzamento massimo, ossia la raffica. Un procedimento analogo avviene anche per il nostro grilletto, dove dovremo dirgli qual è il punto zero dove non deve sparare quando il grilletto è completamente rilasciato e qual è il punto massimo dell'escursione quando il grilletto è completamente tirato perché stiamo sparando. È possibile aggiornare il software della FCU tramite porta USB. La cosa fantastica di questa FCU e della sua Program Unit sono che tutti i settaggi sono immediati, non occorre salvare e trasferire. Io collego la mia Program Unit all'HPA a replica montata, la setto come voglio, stacco la mia Program Unit e lui funziona esattamente come l'ho impostato. Non ho necessità di prima trasferire ad esempio i settaggi e poi riattaccare, staccare le batterie e quant'altro, è tutto veramente immediato. Sparklab suggerisce per gestire questo HPA una LiPo 7.4 2545C. Personalmente uso una classica 11.1 da SG 2040C e va benissimo. Infatti in realtà il range di lavoro garantito va da 7 volt a 12,6 volt, quindi non ci sono sicuramente problemi con una 11.1. Il roof massimo raggiungibile con un setup ottimale del Wolf è di 30 palline al secondo. Una cosa fondamentale di questo sistema è che è assolutamente un plug and play, non va modificato nulla all'interno del gearbox. L'FCU si monta senza alcun problema all'interno del nostro gearbox, l'engine monta perfettamente, non va limato, non va lesato, non va fatto assolutamente nulla. La nostra FCU salvaguardia costantemente la batteria, evitando che si scarichi eccessivamente. Viene anche controllata costantemente la temperatura dello spingipallino e dell'elettromagnete e se dovesse surriscaldarsi manderebbe il sistema in protezione per salvaguardarne ovviamente la vita. Tramite la nostra Program Unit possiamo anche settare un contatore di colpi che è azzerabile in qualunque momento. Esiste anche un menu che permette di fare una diagnosi di qualunque componente elettronico o pneumatico del sistema e vedere se si sta comportando nel modo giusto, se ci sono degli assorbimenti errati di corrente o quant'altro. Questo appunto per avere un quadro ottimale della situazione e essere certi che il nostro sistema stia lavorando nel modo migliore possibile. Beh, allora non ci resta che guardare cosa c'è qua dentro. Sparklab ci ha dato la sua patch, la patch con il marchio Wolf, poi troviamo un selector plate per M4, qua c'è una bustina con all'interno una serie di componenti. Parliamo anzitutto degli adesivi per il lettore ottico del selector plate e queste invece sono delle linguette
che vanno montate sul grilletto, proprio sulla trigger. Subito dopo troviamo il tampone posteriore per poter fissare il tubo calcio con il suo dadino. Abbiamo una serie di cavi, questo qui è un cavo USB per poter comandare l'FCU con la Program Unit. Io qua ho messo del nastro giallo, lo vedete qui, lo vedete anche su altri cavi, perché l'avevo già montato, e questi sono dei nastri gialli solo a protezione per dove ci sono dei passaggi un po' stretti all'interno del gearbox. La nostra Program Unit che ci permette di andare a gestire la nostra FCU con la sua cover in polimero bella resistente marchiata Sparklab. Questa è la porta USB. Poi abbiamo la nostra FCU, eccola qui, si infila proprio così plug and play all'interno del gearbox e permette di appunto gestire l'HPA. Qua si attacca il nostro cavo USB che abbiamo visto prima. E poi infine il re degli HPA, il nostro Wolf. Eccolo qui, lo vedete, con il suo spingipallino. Questa chiavetta data in dotazione, una volta inserita qui, permette, andando a ruotare in senso orario o antiorario, di variare la corsa del nozzle, aumentarla oppure diminuirla. Beh, non vedo l'ora di montarlo e farvi vedere come tira. Il prezzo del Wolf è di 430 euro, esattamente come il suo predecessore Raven. Bene, a me non resta che ringraziare i ragazzi di Sparklab per avermi dato l'opportunità di provare e recensire questo engine. Credo che questo sia il futuro degli HPA, l'unione dei sistemi elettromagnetici con i sistemi pneumatici penso che sia veramente una svolta per il mondo HPA. Quindi grazie Sparklab per questa opportunità, spero che il video vi sia piaciuto o perlomeno vi abbia incuriosito. Se sì, lasciate un like e condividetelo sulle vostre pagine. Ciao e grazie da Stefano Ais.